saluto a tutti dal canale Inverter Clima. Oggi andremo a vedere una PCB carico attivo, un vecchio progetto di Nuova Elettronica. Ho realizzato il progetto su Multisim per fare delle simulazioni, per poi riportarlo su EasyIDA per stampare le PCB. Bene, ne ho preso 5 perché è il minimo dell'ordine che si può fare da JLC PCB. Il progetto è questo. Allora vado a spiegare un po' come funziona molto velocemente, anche perché su YouTube trovate dei video molto completi sia di Pier Asia che di 0 Volt, un altro canale di cui ho anche preso spunto. Il progetto è questo di Nuova Elettronica. In questo blocco abbiamo un'entrata di 220 volt, un ponte raddrizzatore con un'uscita a 12 volt che servirà per alimentare questa PCB. In questo caso io non l'ho realizzato perché uso un alimentatore switching, che è questo. In pratica è un semplice alimentatore switching che ho comprato da AliExpress da 500 mA con uscita, in questo caso qui abbiamo l'uscita a 15 volt, ma ci sono anche quelli da 12 volt. Bene, proseguendo, come dicevo, si alimenta la PCB a 12 volt. In questo caso ho predisposto questo morsetto per alimentare la 12 volt, mentre questo morsetto possiamo sia alimentare il display che una predisposizione a 12 volt per una ventola di raffreddamento. Qui poi abbiamo un morsetto per l'entrata carico. Andremo ad utilizzare una batteria, al momento ho questa, quindi andremo ad utilizzare una batteria da 6 volt 4,5 ampere come carico, e da questo morsetto possiamo collegare un amperometro che andrà a monitorare l'assorbimento del carico, il potenziometro che regolerà l'assorbimento in ampere che andremo a prelevare dal carico, un deviatore perché questo schema è predisposto in ampere costanti e in ohm costanti. Allora, ritorniamo sul progetto di Nuova Elettronica. Qui sono riportati tutti i componenti e come possiamo vedere la 12 volt entra in questo ramo dove abbiamo poi uno Zener che stabilizza una tensione di 2,5 volt. Si può mettere anche da 3 volt. Qui abbiamo un partitore di tensione con il potenziometro. Quando il deviatore è posto su ampere costanti, nel variare il potenziometro possiamo aumentare gli ampere, cioè l'assorbimento sul carico, ma se la tensione del carico varia, il carico in ampere rimarrà costante. Viceversa, se il deviatore viene spostato come qui da disegno in ohm costante, possiamo sempre regolare l'assorbimento in ampere dal potenziometro, ma nel momento in cui andiamo a variare il voltaggio del carico, facendo un esempio, se da un alimentatore da banco, che poi andremo a fare anche un test, nel momento in cui aumentiamo il suo voltaggio dell'alimentatore da banco, aumenterà anche il carico in ampere. Per quanto riguarda i due operazionali, è stato messo un integrato LM358 che ha 2 uscite e 2 operazionali all'interno. I 2 operazionali sono stati configurati in modo che
non invertente abbiamo un voltaggio regolato dal potenziometro a 1 volt, al non invertente avremo lo stesso voltaggio che va a finire poi sul source. E nel momento in cui volessimo sapere quanta corrente sta scorrendo su questo ramo, se sul piedino invertente abbiamo 1 volt, basta fare 1 diviso, in questo caso io ho predisposto una shunt da 0,1 ohm, quindi 100 millio come da schema, quindi basta fare 1 diviso 100 millio, abbiamo 10 ampere, che predisposta per 2 MOSFET sono 20 ampere in tutto. Poi sono previsti 4 transistor che andranno a gestire il gate dei MOSFET. I 4 transistor vengono gestiti da Route LM358 che, come ho già detto, andranno a gestire i 4 transistor. I 4 transistor sono 2 BC547 e 2 BC328. In uscita del drain dei 2 MOSFET abbiamo in serie un amperometro e poi qui possiamo collegare un carico. Come ho detto prima, se volete approfondire su questo schema ci sono altri video su YouTube di cui ho già citato i loro nomi, spero che sia cosa gradita. Ok, andiamo a prendere il carico. Bene, andiamo a spegnere la luce così vediamo quando si alimenta la PCB. Do alimentazione, display acceso, il LED anche. Il LED non era previsto nello schema e l'ho inserito proprio per avere la presenza di alimentazione. Adesso andiamo a prelevare il carico da questa batteria. Mettiamo il potenziometro a minimo. Ok, da questo display andremo a monitorare la temperatura. Con il potenziometro giriamo lentamente e lo portiamo a 1 ampere. Siamo in ampere costanti, quindi stiamo prelevando in questo momento 1 ampere circa. Abbiamo una temperatura da 26 gradi sul dissipatore e abbiamo una tensione di 5,9 volt. Adesso aumentiamo 2 ampere di assorbimento, abbiamo 5,7 volt, è calato un po' il voltaggio sulla batteria, aumentiamo ancora 3 ampere e abbiamo 5,2 volt. Questo modo possiamo testare la batteria se è buona. Allo stesso tempo, se la lasciamo, la possiamo anche scaricare. Quindi è un ottimo sistema per testare le batterie, soprattutto quelli dei monopattini. Siamo a 3 ampere, 30 gradi, è salita un po' la gradazione sul dissipatore. Portiamolo a 4 ampere. La batteria è scesa a 4,4 volt. Possiamo ancora salire, superiamo il range della batteria che è da 4,5 ampere, il massimo del suo assorbimento. Portiamolo a 5 ampere, possiamo vedere che il suo voltaggio è sceso a 3,2, 2,7 volt, sta scendendo, la sta scaricando in realtà, quindi possiamo anche aumentare, possiamo andare a 10 ampere tranquillamente. E in questo caso andiamo a scaricare la batteria. Ok, siamo a 9 ampere, 2 volt. Perfetto, quindi in questo momento stiamo portando la batteria
a scaricarla completamente e la gradazione in questo momento sul dissipatore è di 32 gradi. Andiamo a spegnere, stacchiamo la batteria e andiamo a collegare il carico sull'alimentatore da banco. Sull'alimentatore da banco abbiamo impostato 12 volt. Alimentiamo il carico sempre in ampere costanti, andiamo ad aumentare il potenziometro possiamo vedere che lo stesso assorbimento del multimetro abbiamo sull'alimentatore da banco. Ok, in questo momento siamo a 1 ampere di assorbimento. Se spostiamo il deviatore su ohm costanti, quindi spostiamo il deviatore, possiamo vedere che abbiamo 4 ampere di assorbimento, ma nel momento in cui io vado a scendere con il voltaggio possiamo vedere che diminuisce anche l'assorbimento. Ok, 6 volt, 2 ampere. Adesso ci spostiamo nuovamente su ampere costanti e abbiamo 1 ampere di assorbimento. Se aumentiamo i volt l'ampere rimane costante, quindi non varia, e questo è in base alla spiegazione che ho fatto prima sullo schema. Quindi lasciamolo in ampere costante e aumentiamo il potenziometro, lo portiamo a 2 ampere, portiamo il voltaggio a 15 volt, perché è per quello per cui mi serve andare a testare la 15 volt, nel mio caso sulle schede inverter. Sul secondario posso andare a testare 15 volt, massimo 2-3 ampere, sono anche tanti. Diciamo che per l'uso che ne devo fare io è più che sufficiente arrivare a 3 ampere tranquillamente. Siamo a 38 gradi di temperatura sul dissipatore, sta aumentando, siamo a 40 gradi. Ripeto, possiamo anche montare un ventilatore per dissipare il calore, possiamo anche aumentare il voltaggio. Ripeto, gli ampere rimarranno costanti perché abbiamo messo il deviatore su ampere costanti. Lo portiamo a 24 volt, 3 ampere di assorbimento. Anche qui abbiamo 24 volt, si può vedere che sul display abbiamo lo stesso voltaggio dell'alimentatore e gli stessi ampere che stiamo prelevando. Bene, ho spento anche perché il dissipatore è arrivato a 50 gradi, quindi non voglio forzare. Ripeto, bisogna comunque mettere un ventilatore per dissipare il calore. Per quanto riguarda i MOSFET, ho messo 2 MOSFET da 200 volt 50 ampere, ma si può scendere come voltaggio, anche perché io andrò a testare massimo 15 volt o 24 volt al massimo, quindi potrei mettere tranquillamente 2 MOSFET da 40 volt. Bene ragazzi, il video finisce qua. Per chi fosse interessato ci sono ancora 4 PCB, mi può contattare su email mimmorefriger@gmail.com. trovate le mail alla fine del video oppure ve la lascio in descrizione. Bene, da Mimmo Refriger questo è tutto. Se vi è piaciuto questo video mettete un bel pollice in su, iscrivetevi al canale
e noi ci vediamo ad un prossimo video.